Siamo sepolti sotto la neve. Sentiamo venire su dal fondo valle, il ruggito sempre più rabbioso dei mortali. Posta! Da qui in avanti solo neve. Con questo chiaro di luna è un altro passo sempre da dei cecchini. No, mi pare che stava tanto bene quell'ora, se... A riguardo, a riguardo! Canta! Come bella montagna stanotte, bella così, nulla giù vista mai. Madre, la cosa più difficile sarà perdonare. Se un uomo non sa perdonare, che uomo è? voglia te... voglia te... che... che stuocchi davonna da volta... Vrei... Bravo Giuliano!